ragazzi, che sono messo fino a me. Come state? Quel giorno è arrivato. Fada lo aspettava da tanto tanto tempo. È un mese che mi rompe il cazzo. Un mese mi rompe il cazzo. Voglio fare biondo, biondo, biondo. Chi è? Io non lo conosco. Non lo so neanch'io. Non lo so chi è. E mi rompi il cazzo. Sì, perché questo è uscito da un reality. Un rapper uscito da un reality. E tu sai che rapper. Ah, momento. Era un rapper che faceva il rapper prima, è andato in un reality, ed è uscito dal reality e fa ancora il rapper. O era un minchia, è diventato un rapper nel reality, adesso fa il minchia. Era un moreno, oppure era uno tipo uno che faceva il rapper prima, ha fatto il reality e è tornato a fare il rapper con i cazzi suoi come prima. Ti giuro sulla mia vita, non so di che cazzo tu stia parlando. Questa è la mia vita. Sigla. Rispondere alle tue domande di prima, non so di che cazzo tu stia parlando e non me ne ha neanche fregato un cazzo di risponderti. Biondo, roof garden. Ecco, quindi andiamo subito. Ah, il tetto, il soffitto è un giardino. Il pezzo ha 941.000 visite, è uscito una settimana fa, andiamo subito a vedere. Ma faccelo cazzo, Biondo, vero? Vai. Ma perché ti chiami come un crodino? Perché è biondo. Ah, mica funk, come... Mica piti che forse questo è veramente forte. Mica come la figlia di Morandi. Cosa micchi con gli uomini? Aspetta, quello che vuoi? Stesso posto ma non ci parli. No, dai. Vabbè, è una lesbica lui, Pensavo repasse. Se fosse brutta. No, ma lui è Miley Cyrus, eh? La produzione è bellissima però, raga. Ah. È gli NSYNC, eh? Sì, ma da solo. C'è negli NSYNC le voci armonizzate. Sai che il timbro non mi piace per no, ma per un cazzo. Però mi piace il piccione. Tanto è estate, ho il cappellino di lana. No. Io sono troppo prezioso per te. Mancava questa cacca. Mi mancava sta cazzo d'Italia. Poi basta. Poi basta. No, adesso ci ha scherzato. No, adesso continua a ritornellare per un altro minuto. Sì, vuole un piccione, ma c'è già. Yes! Oh, questa è la boy band fatta da una persona. Boy Stronz. Cosa fa adesso? Ci sta pisciando giù dal balcone. Ma sono lì sul Museo Vaticano. Credo che sia il gabbiano che ha attaccato la colomba quando il Papa li ha liberate. Sì, credo anch'io. Sì, Evil Gabbians of the Dead. Ci voleva, eh! Ci volevano gli NSYNC da voi. La forza degli NSYNC, oltre alle belle produzioni, che qua le produzioni sono un po' più acqua e sapone rispetto ai bassi potenti, okay, ai groove incazzosi. Però degli NSYNC. Raga, produzione di sto pezzo è bella, bella. Sì, ma anche a produzione di sto cazzo, perché mi produci poi il biondo. Vuoi fare gli NSYNC da solo? NSYNC. Poi è estate, sono tutti nudi, lui con la cuffietta di lana. E quello è perché è la moda. Tieni caldo il cervello, che cazzo ti serve. Comunque mi ha ricordato lui di faccia, ovviamente lo sto parlando all'inizio. Tra Ivan Drago e Miley Cyrus. No. Un bel lesbico. A parte quello, Justin Bieber. Il modo di muoversi, il modo di fare. Sai chi mi ha ricordato a me? Justin, quello che ti portava le pizze in ritardo, che poi hai preso a manate col casco. Quella perché... marrucchina italiana. Siamo allora, però vedi che rimane? Sì, rimane. Il ritornello, sai perché rimane? Perché è pop. No, perché c'ha questa accento romano del merda e non si può sentire. Raga, si sentiva le canzoni. Sei pazzo. Ma cosa non si sentiva? Ma non si sentiva. Ma te sei ritardato. Come si chiama questa merda? Merda, biondo. L'ultima canzone, scrivi la canzone di merda del biondo e esce. Scommettiamo? Io vorrei farvelo vedere se la sta scrivendo davvero. Merda del biondo. Guarda, guardalo. Inedito del biondo. Hai visto? La mia ex chiama. Non era quella però. Tu. E però, raga, il pezzo più bello è stato tu, mi capirai solo dopo avermi perso. Perché io sono troppo prezioso. E tu non puoi trattarmi come un oggetto. Perché io ho dei sentimenti. Madonna mia. Ma perché non vai a fare le pubblicità del crudino e la smetti? Biondo Carp. No, no, no. Come si chiamava sta canzone? Oh, Roof Garden. Perché me lo dici adesso? Perché, minchia, io devo parlare l'inglese con Dio. L'inglese lo parlo così. Oh, lui è proprio una bella ragazza però, eh. Io me lo chiamerei tantissimo. Cesso Genius. Biondo, chiamiamo forte. Ah, minchia, scusami, scusatemi ragazzi. Cosa? La produzione è Merck & Cremont. Vi voglio bene, raga. Ah, ecco perché siete sempre fortissimi. Però io me lo chiamerei biondo, se si depila tutto. Ma penso che non abbia i peli di famiglia. Proprio lui è così, sì, geneticamente. Sì. Sono andiamo qui. A leggere, posso leggerlo? Anzi, no. Leggilo tu, innamorato. Però. Sì, sono qui, notami, ti prego, io non posso vivere senza te, notami. Siamo nello stesso posto, ma non ci parliamo, credimi, calmati.
come calmati? Sei tu che ti sbracci, notami, io mi devo calmare. Calmati, magari sei arrabbiata con me, vabbè, perché non ci parliamo. Lei che fuma e vola come un aeroplano, ecco. Quindi già l'allusione alle questa droghe, cosa l'ho scritta droghe. Io nel 2002 con la Gionelli. E io spero che ti cadano le dita, così non scrivi più niente. Speriamo. Resta, prendi quello che resta. Ecco. E guarda che fare la rima resta è difficile, eh. Guardo fisso i tuoi occhi, pensavo gli occhi tuoi. Oh, dimmi che non ha un autore. Io spero che abbia un autore, perché se è anche roba sua. Perché l'autore ci sta, si impegna a fare schifo l'autore. Se invece l'ha scritto a lui, si è pure impegnato e crede che è bella, è un problema. Devo scrivere per quello, lo guardo, mi viene naturale fare schifo. Guardo fisso i tuoi occhi, ma io ti avrei messo anche guardo fisso gli occhi tuoi. Dici che non hai tempo, baby, che hai una festa, un backstage. Aspetta ancora un altro po', che il vento coprirà gli occhi tuoi. Che il vento coprirà gli occhi tuoi. L'ha messo gli occhi tuoi. L'ha messo, lo sapevo. Proprio la banalità. Guarda fisso i tuoi occhi. Gli occhi tuoi. Appunto, guarda fisso i tuoi occhi. Che vento. Sta parlando gli occhi tuoi. Gli occhi tuoi era una merda già negli anni 70. Gli occhi tuoi. A me, fino a quando gli occhi miei tuoi. La luce di guardare gli occhi tuoi. Innamorato sempre di più. Faccio una leva. Ora siamo in un roof garden. Vedo tutta Roma. E a lei tremano le gambe. Quindi Chiara, metafora all'orgasmo femminile violento. Cazzo, ne sei tu degli orgasmi femminili violenti. Sai cosa dirò? Ehi, ma non è importante. Le tue mani sul petto. Capirai chi sono solo dopo avermi perso. Madonna, no, io non ho capito se... Allora, lui parte... Un cumulo che... di merda questa canzone. A caso, sai, lui parte, no? In questa festa lei non mi nota. Notami, notami, notami. Poi a un certo punto lei viene... A caso? Ah, ok. E lui è figo. Poi lo molla. Ma se non si parla, come fai a... Lui è diventato figo. Ma è tutto un viaggio che si fa. Sai quelli che non... Cioè, si fanno tutti i viaggi. Stavo insieme a quella tipa, ma lei non lo sapeva. Poi diventa psicopata e ci uccidono le persone. Lei non lo sapeva, si è fatto tutta la storia d'amore tragica. Troppe cose da dirti. So che non le vuoi ascoltare. Ma te credo, non si capisce un cazzo. Sei dislessico, sei dissociato quando parli. Penso, ho perso tempo se ti lascio andare. Sembra di stare persi nell'alto mare, questi bicchieri. Allora c'è un problema di scrittura. Cioè, sembra di stare perso nell'alto mare questi bicchieri. Non in alto mare, nell'alto mare. Guarda, sono qua nell'alto mare. Ah, vedi che sono sto stronzo, cercavo di razionalizzare la frase. No, sembra di stare... Allora, intanto dice, ho troppe cose da dirti. So che non le vuoi ascoltare. Non mi vuoi ascoltare. Cioè, lui sa che non le vuole ascoltare perché non lo vuole ascoltare. Beh, lo so, però almeno ne è cosciente. Hai capito perché la gente non vuole comunicare con te? Perché sei, non sei dislessico, sei proprio... Il male che sale. Il male che sale. Non penso perché nulla. Doveva fare alto mare. Alto cosa mare. Fa Marco? La rima con mare? Male. Sale, ma pane, cane, il chiuso salame, dentro un locale. Banane. Locale te l'hai dimenticato. Grazie. Che non rispondo più al cellulare. Mare. Sai, l'ho scordato dentro un privé. Ha cambiato la rima, ok. L'ho scordato sì insieme a te. Cosa? Il cellulare? L'ho scordato nel privé, l'ho scordato insieme a te. Il cellulare? Sì. Lei se l'ha dimenticato in un privé, non l'ha portato a casa? No, lui l'ha dice... L'ha chiusa nel privé? No, lui si è appartato col privé con la tip. Io sto cercando il cellulare. Sto cercando di trovare una chiave logica a questa scrittura. Allora, sai, l'ho scordato dentro un privé, vuol dire che rinchiuso dentro il locale, sono nel locale... È figurata. Non rispondo al cellulare perché l'ho scordato nel privé con te. Adesso fai la figa, no? Decolliamo al settimo piano. Come Willy Wonka e l'ascensore al settimo piano. Willy Wonka e l'ascensore di cristallo, ecco. Poi ci scordiamo pure chi siamo. Ma tu aspetta che il vento coprirà gli occhi tuoi. Aspetta. Non mi toccare, non mi tu toccare. Aspetta che il vento coprirà. Non mi toccare. Il vento li coprirà. Non voglio che mi tocchi. Mi presti. Ora siamo in un roof garden. Ah, questo ritornello. Siamo in un garden. Sette piani. Lei prestigio. Vino bianco. Vino bianco. Scusa se mi ami. Ehi, scusa se mi odi. Ehi, vabbè, scusa se non vuoi. Psicopatico. Se non sai cosa vuoi. E io vorrei sapere tu cosa vuoi dire, cosa vuoi capire. Ora siamo in un senza roof garden. Ali, che bel panorama. Ora siamo in un roof garden. Mamma mia. No, devo rileggerlo. Io devo rileggerlo e voglio capire da voi se questa canzone ha un senso logico. Sì. La rileggo veloce. Allora, ci possiamo stare 15 minuti. Questo dovrebbe essere una storia d'amore, no? Che tu dici, fammi leggere. Ma perché ti sei messo qua che fa cama? Vai al tuo posto. Gli occhi tuoi. No. Allora, sono qui, notami. Siamo nello stesso posto, ma non ci parliamo. Credimi, calmati. Lei che fuma e vola come un aeroplano. Resta, prendi quello che resta. Quindi al buffet sei arrivato tardi. Certo. Guardo fisso i tuoi occhi. Dici che non hai tempo, baby. Che hai una festa, un backstage. Aspetta ancora un altro po', che il vento coprirà gli occhi tuoi. Romanticheria a casa. Siamo in un roof garden, vedo tutta Roma. A lei tremano le gambe. O è influenzata, o ha paura dei vertigini. O comunque è la metafora all'orgasmo, non dicevo. Ma non è importante. Le tue mani sul petto. Capirai chi sono solo dopo avermi perso. Troppe cose da dirti. Bravo, è un riflusso acido. Era l'amore che mi usciva. So che non le vuoi ascoltare e non mi vuoi ascoltare. La E l'ho messa io per dare un minimo di senso.
Sì, raga, perché o hai sbagliato il testo. Ho perso troppo tempo se ti lascio andare. Quindi la tiene. Sembra di stare persi. No, non ci riesco. Raga, però l'ha scritta il biondo. Vabbè, si vede. Ma potete dargli un autore, fargli scrivere i testi da Google? Google? Testo di merda. Raga, Said ha imparato a scrivere. Said a confronti è Ungaretti. È Ungaretti Said in confronto è Pasolini. È verga, Said. Almeno il senso compiuto, cioè ha un inizio e una fine la canzone, l'ultima canzone. Minchia, l'ultima testa lo leggi, è un testo, dici minchia sì, poi lo senti, fa schifo, però letto è bello. Ma voi ragazzine, perché io so che verrete a commentare. Sì, ragazzine, ma voi siete sempre quelli di ricchi. Ma voi sì, io ho capito Bionders. Che voi Bionders, io ho capito che voi siete anche confuse sessualmente in questa età di gender, dove lui mi confonde sessualmente anche a me. Comunque che lui è metà Ivan Drago e metà Miley Cyrus. Io se si depila tutto me lo scoprirei anch'io, ma per carità di Dio, pigliatelo come modello, non come canzone, non come canzoniere, non come cantante. Canzoniere, fatti i modelli, fatti porno bisex, mica che mi faccio l'abbonamento, li do sui 10 euro a Pornhub, ma col sorriso li spendo 10 euro. Ma non fatti che facessi porno. Sì, subito. Ho capito. Vabbè, ma sai che non disdegnerei neanche io a questo punto. Perché poi è una bella ragazza. Se biondo, ti fai l'abbonamento. Il biondo e. Però aspetta. Ricky almeno sa cantare. Questo manco un cazzo. Questo manco un po' cazzo. Il Ricky scrive cose. Il Ricky. Almeno sa cantare. Questo ha produzioni. Hanno detto no, facciamoli in sync, ma non troppo perché tanto è il biondo. Ma fate una boy band. Avevate fatto i ragazzi italiani con anche il negro che non cantava mai. Amore, ti sei messo al profumo? Sì. C'hai fatto il bagno nel profumo? Qualcuno va a lavorare. Ho capito, ma vai a lavorare dove vai a lavorare? La scena cardiere capis del Gio Chateau Dax. Sì. Tra, raga, io sto soffocando, ci sentiamo ciao. A breve. Ciao, biondo. Ciao. Mamma mia. Biondo! Foto dei piedi? Rispondi.